Vince è la prima che sale sulla macchina. Mary, Shirley, Oliz. Via! Andiamo? Dai, sali su. Sì, ma Liz, vinci sempre a te, noioso, dai. Dai, Mary. Dai, Mary. Ha vinto, Oliz. Shirley, te? Dai lì. Vai. Brava. Shirley, te sei la più brava, solo che non hai voglia. Brava. Dove avete messo, Mary? Oh, Mary. Ciao, piccolina.